Sempre stato il nostro braccio destro nel levada E certo, è doloroso Quando un braccio va in cancrena si taglia Hai voto Colpevole Colpevole? Sì, colpevole E anche per me Sì Chiama San Francisco E il fratello ha lasciato la famiglia Quando un braccio va in cancrena si taglia Sono stato in prigione 15 anni E ho bisogno di qualcuno che mi aiuti Senti, dove vuoi arrivare? Dov'è McKay? E tu pensi sul serio che io ti dica dov'è? Quando io ho preso in mano questa zona Era piena di pidocchi Ci voleva una buona disinfezione C'era da sporcarsi le mani E me le sono sporcate E ora il pidocchio sono io E perché? Da quando? Che ragione c'era di tenermi all'oscuro di ogni cosa? Che male c'è se cerco un investimento? Se entro anch'io in qualche buon affare Non ne ho il diritto forse? Quando uno viene a parlarci di diritti Fa la fine di Gennarino Esposito Quello che è certo è che se Adamo me lo ordina Basta, mi andate Tu non hai mantenuto la tua promessa Io voglio che Charlie sia trasferito a New York Che fretta c'è? Ho tanto bisogno di te Charlie, si fidi di me Stia tranquillo Devo fidarmi di te, m'idiota Charlie! Charlie! Charlie!